Zitto! Lascia che io senta! Ottivamente! Dunque dobbiamo ucciderlo! Sicuro te! Non ti basta via romperli lo sa! Fracassarli le spalle! No! No! Voi di ammazzarlo! O farlo in cento bravi! Hai volato? Mospetto! O qui è questo moschetto? Che vuoi? Questa pistola! E poi? Non basta! Basta certo! O prendi! Questa pistola! Questa pistola! Il moschetto! Ma alzio sei in bordo! Questi per l'attosarlo! Questi per farlo imparare! Tirano masca al sol! C'è fottacani!